Weden, diventare, Weden. Questo verbo viene usato in tedesco anche come ausiliare. Infatti il presente indicativo di questo verbo serve a formare il futuro semplice e il futuro anteriore di tutti i verbi. Vediamo alcuni esempi. Il verbo leggere, lesen. Io leggo, ich lesa. Io leggerò, ich wede lesen. Leggerò domani, ich wede morgen lesen. Non farò quest'errore in futuro. Io questo errore in futuro non farò. Questo errore disenfela in futuro, in zukunft. Non farò quest'errore in futuro. Ich wede disenfela in zukunft nicht machen. E ora vediamo tutte le voci del presente indicativo del verbo diventare. Io divento, ich wede. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io diventavo, io diventai, ich wude. Tu diventavi, tu diventasti, du wudest. Lui diventava, lui diventò, er wude. Lei diventava, lei diventò, sie wude. Noi diventavamo, noi diventammo, vi wuden. Voi diventavate, voi diventaste, je wudet. Loro diventavano, loro diventarono, sie wuden. Il participio passato del verbo diventare è diventato, gewoden. Diventato, gewoden. Passato prossimo, perfect. Io sono diventato, ich bin gewoden. Tu sei diventato, du bist gewoden. Lui è diventato, er ist gewoden. Lei è diventata, sie ist gewoden. Noi siamo diventati, wir sind gewoden. Voi siete diventati, ihr seid gewoden. Loro sono diventati, sie sind gewoden. Attenzione ora, come vi ho detto all'inizio, per formare il futuro semplice e il futuro anteriore dei verbi, si usa l'ausiliare weden, diventare, e cioè si usa il presente indicativo di questo verbo. Una regola che vale anche in questo caso. E infatti, io diventerò, si dice, ich wede, weden. È come se io dicessi, io divento, diventare. Io diventerò, ich wede, weden. Tu diventerai, du wiest weden. Lui diventerà, er wird weden. Lei diventerà, sie wird weden. Noi diventeremo, wir weden weden. Voi diventerete, ihr wedet weden. Loro diventeranno, sie weden weden. Futur anteriore, futura zwei. Io sarò diventato, ich wede, weden sein. Tu sarai diventato, du wiest weden sein. Lui sarai diventato, er wird weden sein. Lui sarai diventato, sie wird weden sein. Noi saremo diventati, wir weden weden sein. Noi saremo diventati, wir weden geweden sein. Loro saranno diventati, sie weden weden sein. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal konjunktiv zwei. Io diventerei, io diventassi, ich wede. Tu diventeresti, tu diventassi, du wudest. Lui diventerebbe, lui diventasse, er wede. Lei diventerebbe, lei diventasse, sie wede. Noi diventeremmo, noi diventassimo, wir weden. Voi diventereste, voi diventaste, wir wudet. Loro diventerebbero, loro diventassero, sie weden. Imperativo, imperatif. Diventi, diventi lui, wede. Diventiamo, diventiamo noi, weden wir. Diventate, diventate voi, wedet. Diventino, diventino loro, weden sie. Diventino, diventino loro, weden sie.